In questa puntata ora invece un grande classico degli ABBA. Non ditemi che non li avete mai ascoltati. Jimmy Page, Robert Plant. Vi dico la mia. Il Black Sabbath, AC/DC, Motorhead. Ah, cosa vi insegnano in questo posto? Fit Rate Songs Facts. In questo appuntamento con Bitrate Song Facts, un grande classico degli ABBA, l'unico singolo numero uno degli ABBA in America e uno dei tanti nel resto del mondo, Dancing Queen, fu registrato nell'agosto del 1975 e pubblicato l'anno seguente. In origine si intitolava Bungaloo ed era una dance song fortemente ispirata all'album Gummo di Dr. John nella parte del drumming e anche un po' a Rock Your Baby di George McRae nel ritmo. Però man mano che le registrazioni procedevano, il brano assumeva contorni più romantici e pop. Quando Benny Anderson vide la reazione della fidanzata, la cantante Annifrid Lyngstad, che scoppiò a piangere dopo averla ascoltata la prima volta, gli ABBA decisero di proseguire in questa direzione, mantenendo questo tocco dance, ma senza dimenticare i risvolti più teneri. Il candidato repubblicano sconfitto da Barack Obama, John McCain, ha inserito Dancing Queen nelle canzoni più importanti della sua vita, come ha dichiarato nella rivista Blender nell'agosto del 2008. Mentre il disc jockey della BBC, Chris Evans, sostiene di aver sentito la regina Elisabetta dire durante un evento al castello di Windsor: «Ogni volta che sento questa canzone, cerco di ballarla, perché io sono la regina e mi piace ballare». Ma la dichiarazione comunque non ha mai trovato riscontri reali. È invece certo però che gli ABBA l'abbiano cantata il 18 di giugno del 1976 in onore di Gustavo e Silvia, freschi sposi e felici regnanti di Svezia. You can die and have him the time of your life.
Great Songs Facts.